Teatro E lì di colpo mi giro e ti ritrovo, austero e rifatto, con gli occhi e la bocca, la tua sonora bocca che nei fini settimana ingoia grandi e piccoli, e lì nella tua sala, di rossa adornata, sfoggi la tua grandezza e nei cuori crei dolcezza. Che entusiasmo tu sai dare a chi con il cuore sa donare, la tua musica risale e dalla tua bocca si spande nella strada sempre vuota. Che stupenda la serata, che allegria nella tua sala, tu che scene della vita sai fermare e il tempo a domesticare, è per questo bello mio che il tuo nome è Teatro. Grazie